Ciao Milano, come state? Ma buongiorno Paul, noi bene, lei è tornato dalle vacanze, vedo. Ciao Milano, sono tornato alle vacanze, in giro per il mondo a scattare foto per voi di Nati per Nascere a Milano. Nati per Nascere a Milano, bene bene, chissà quanti bei posti avrà visto Paul. Ma certo Milano, ho visto la grande mela, the Big Apple, la città che non dorme mai, New York. Ma chissà che bellezza, che spettacolo. Sì, vabbè, carina. Come insomma. Carina Paul, la tua amata America, i tuoi States, la tua New York. I know. Ma non so, ma cosa c'è Paul? Cosa c'è? Dimmi. Ciao Milano, come state? Allora, diciamolo. Diciamo. New York non è Milano, New York isn't Milan. Allora, Milano si deve farne di strada per diventare una città così mondiale, cosmopolita come New York, quello sicuramente. Ma no, cosa hai capito? Come? New York non è all'altezza di Milano. Eh sì, Milano. Ciao Milano. Ma... in esclusiva per il nostro blog, pagina Facebook, profilo Instagram, scheda Pinterest e posti sul frigo di Nati per Nascere a Milano, posso dirvi che Milano ha superato New York. Allora, anche io amo Milano, ma forse è un po' esagerata questa tua affermazione, non credi? No, certo che no. Ciao Milano, ciao, come Milano. State? Allora, non perdiamoci Paul. Allora, fermati e spiegami bene questa tua affermazione, perché mi pare veramente esagerata. No, Milano ha qualcosa che New York non riesce ad avere. E non parlo delle borseggiatrici sulla linea gialla. No Paul, non dica queste cose, non faccia sarcasmo, che No, serie. Ok, hai ragione. Milano comunque ha qualcosa che New York non ha nemmeno sulla Quinta Strada o a Central mi Park. Mi pare difficile, però NCS, sentiamo. Non ci NCS. Siamo, we are not. We are not, ok. Eh sì, di cosa sta parlando? Sto parlando dei Green Dragons. Ma cos'è, una tribute band dei Green Day e dei Imagine Dragons? No, il Drago Verde, le Vedovelle, le Fontanelle Verdi che ci sono a Milano. Dove sono New York? Why I can risk to die thirsty? Where are the Fontanelle Verdi? Allora, questa volta... Ciao Milano! Allora, mi sembra un po' esagerato. Comunque, vedremo nelle prossime settimane come potrà dimostrare questa supremazia meneghina Milano, addirittura su New York. Milano, siamo meglio di New York. Va sì, bene. E non perdetevi quindi il mio reportage sui tombini della Big Apple sul nostro libro stampato in inchiostro simpatico di Nati per Nascere a Milano. E l'edizione digitale è disponibile anche su MySpace. Non perdetevelo. MySpace, ma non esiste più MySpace.